Cicu cicu qui falco a tutti vi canterò oggi Oh Susanna Eravamo in Alabama con le balle a penzolone Arrivarono gli indiani e ci tagliarono i coglioni Oh Susanna non piangere per me Ho i coglioni di riserva nella tasca del gilet In English I comes from Alabama with my banjo on my knee Comes the little Indians and they cut my coglioni Oh Susanna don't cry for me I'll buy a couple new my little coglioni Biiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiii